Sindaco, Dallini! Amico sindaco! Vedo la casa! Vedo la casa! Vedo la casa! Grazie! Eccolo, vedo la casa! Senco l'accio, vieni fuori! Guarda ce n'è una grossa! E' una grossa! C'è l'olto! Vediamo la casa! Vediamo la casa! Vediamo fuori, vieni! Non uscire! C'è l'olto! Vediamo la casa! E ridete! E' una grossa! E' una grossa! Tanto ci aspettiamo poi eh!